Per la izquierda, algo che non aggusti, è serio. E' così, se? Senti un reto. Senti un reto. E' così, ragazzi, non mi aggusti il camiseta, solo questo. Ma non mi aggusti qualche cosa. Senti una scuola, quando lo vengai, quando lo vengai, lo vengono. Andiamo a la derecha, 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 a la derecha. Andiamo a la derecha, a la derecha, a la derecha, a la derecha, a la derecha. Oh, storio. L'arteo. L'arteo, lo bueno. L'arteo, lo bueno, lo bueno. L'arteo. Mi gusta tu pie. L'arteo. Il colgante del reti. L'arteo, non ti gusta, non? Si, l'arteo, colgante del reti. Ma che piene. E lo giusto? Ah, la patina, la raya. Ah, eh! E' lo bueno, la patina, la raya que lleva. Venga, primero lo bueno. A mi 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 gusta di Javi e su ojo. A mi mi gusta, di Laura... Ah no? Alla pa'llà? Ah va. Alla pa'llà, Ancal, si tocca. Io ti puoi dire di Sophie, no? A mi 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 gusta di Sophie... Tiene que fare estereo, no? La bikini... Si? Estereo. Es un pedazo, tío. Estaba un cifo de asolto. No me gusta to' mocho. Estar de chacajo, no? Estar de chacajo, no? Estar de chacajo. Y me gusta... de ti me gusta el color de tu piel. Y de ti no me gusta... el pendiente en serio. Cual de ella? Ese, ese no el último... ...la de Mashi. Grazie ... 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 E' un paolo che noca! Non mi gustan... ...la testa che c'è dentro di colore. Che è inserito! Si sono molto bellissime! A ver... Non mi piace... Io non si chiedo a questo! Non mi piace! Non mi piace! Oh! Grazie! Grazie!